Vi ringraziamo di stare con noi, di essere venuti, siete tutti presenti. Vi presentiamo la poetessa Cinzia, scrittrice che adesso dirà... Cinzia Cornelli di Perugia. Ok? E adesso ogni... ecco, questa adesso tocca a te, Cinzia, quindi cosa farai di bello? Questa sera le signore hanno deciso di presentare le artiste in un modo diverso. E quindi invece che parlare di curriculum, quadro, acquarello, eccetera, il quadro sarà rappresentato con la scultura attraverso una poesia. Una mia poesia. Spero di aver di accontentare le artiste, nel senso di essere io abbastanza attinente. Tocchiamo e poi vi avvicinate alla poesia, poi tu. Quindi ogni singolo quadro ha una poesia dedicata? Sì. Ogni singolo quadro ha una poesia dedicata. Poi non so se Francesca o Katie vi diranno qual è il quadro, naturalmente, sì, magari abbiamo... mentre leggo osservate il quadro, facciamo questo, è un esperimento, va bene? Dedicato all'amore, questo amore tracciato su nuvole sfumate, dissolte nella luna impazienta, cielo nutrito da un tiepido sole immerso nell'oblio della notte. Questo amore, ricamato su aquiloni bizzarri, dipinti nel buta volgente, arcobaleno che soffia nel vento, colori deposti su foglie cadenti. Questo amore, tessuto su fili d'erba, ledigati dalla pioggia e dal sole, complice di stelle ubriache nel cuore, perse nell'universo, inondato da me. Ed io, accullare la notte tra le braccia come la madre di un bambino, seduta nell'ultimo scoglio con la testa stretta tra le mani. Non passava mai la notte nell'attesa di un impossibile ritorno, di un mistero da svelare. Una parete a ridosso della schiena, un muro tutt'uno con le ossa, un'ultima fioca a stella ad illuminare le infreddolite strade. Ed onorante che conducevo all'orizzonte, e da lì ancora altrove per trovarne altri che ti avessero riconsegnato il sorriso. Pinzoli d'astri sempre più alti ti accompagnavo, che un filo d'erba riportava canzoni nel freddo dell'anima di una spina distratta dal sole. Non c'era acqua su ali di spente farfalle, e arida sul caucei immersa in profondi abissi del mare che tingevano di silenzio la mia disperata poesia. Lasciate nello spazio, affidate al tempo, legate a niente, insignificanti, profonde, fragili, taglienti, intoccabili, indimenticabili, parole dell'attesa, non ti dimentichi. Sono i tagli di tempo. Spazio date un'altra storia, abbracciato ogni volta come fosse l'ultima, stringerti per catturare gli ultimi istanti, vivere il nostro tempo fuori dal tempo, per quell'attimo che mi ricordi, è eternità. Verbena Dominici di Derby, mestiere di mamma. E poi ti ho stretto a me. Siamo rimasti soli, amore mio. Tu solo mio. Mio dell'immenso amore che mi ha portato te. Che nulla hanno potuto contro l'indifferenza che si nutre di odio, di paura, di incertezza, di responsabilità e dello stesso amore.